Non convince per esempio la chiamata di correo, nell'errore di cecità o di sottovalutazione, verso tutto il giornalismo indipendente. E neppure quella nei confronti dei giornalisti democratici impegnati a fondo sulla pista delle trame nere. No, non solo il giornalismo conservatore alla Montanelli aveva visto fin dall'inizio il rosso dove il rosso c'era. Tra coloro che avevano cercato di capire di quale razza fossero questi Tupamaros, nostrani, con la stella a 5 punte, c'erano anche giornalisti molto più vicini a Bocca per posizione politica, memoria e radici culturali. L'autocritica di Bocca dunque non dovrebbe essere tanto generica. Di fronte al nascente terrorismo di sinistra e al suo embrione brigatista, non ci furono soltanto le cecità volontarie, le ipocrisie consapevoli e le bugie calcolate della sinistra storica e della sua stampa. Anche qualche leader del giornalismo di informazione, qualche maestro del nostro mestiere, sbagliò il passo e cadde in errore. E cadendo trascinò altri, poiché un grande giornalista influenza anche quando sbaglia. Lo scrivo con rammarico, sempre un metro avanti a noi nell'intuire il nuovo, sempre così pronto a capire e a descrivere i mutamenti della società italiana. Bocca quella volta non intuì, non capì, non descrisse. Lo ricordo con amarezza, perché quelli furono anche gli anni della divisione, della fine di qualche amicizia, persino del livore. Chi non era pronto a considerare verità rivelata che il commissario Luigi Calabresi fosse l'assassino dell'anarchico Pino Pinelli, chi non era disposto a giurare che i brigatisti scoperti dal giudice Viola venissero allestiti di notte dal capo della polizia politica di Milano, Antonino Allegra, chi non era convinto che Feltrinelli fosse stato ucciso dalla CIA e poi portato giù un cadavere sul traliccio di Segrate, costui era una spia della questura. Un cronista al soldo dei servizi segreti, uno che sarà venduto ai magistrati, oppure, ad essere generosi, un povero stupido. Eppure non era impossibile capire quasi subito, dice uno dei fondatori dell'EBR, Giorgio Semmeria, intervistato proprio da Bocca per il libro Noi terroristi. Ce l'avevamo con la stampa, specie con quella democratica, che continuava a chiamarci fascisti. Quando a Milano fra il 70 e il 73 chiunque poteva sapere che cosa fossero che stessero facendo le BR. Solo che a volerlo sapere erano in pochi. Diciamo che l'impressione che ci facevano i media era questa, un muro. D'accordo, un muro ma non compatto, un muro che si apre quasi subito per lasciar passare ciò che serve a capire. Tra la fine del 69 e l'inizio del 70 è facile leggere a Milano i fogli che preparano il terreno alle BR. Lotta nella metropoli, 4 pagine a formato manifesto. Sinistra proletaria, che il 20 ottobre del 70 annuncia la nascita delle brigate e qualche mese più tardi nuova resistenza. Sono giornali che puoi comprare in un paio di librerie del quartiere ticinese o che ti arrivano a casa per posta, spediti da qualcuno che vuol farti sapere ciò che sta preparando. Su sinistra proletaria la falce e il martello appaiono incrociati con il fucile. Lo slogan dice: non basta lottare, bisogna combattere la guerriglia di popolo. Le BR fanno capolino nella primavera del 70 al quartiere milanese dell'Orenteggio, con un comizio volante. A settembre diffondono un primo elenco di capi della Sita Siemens. Gente da curare. Il 17 di quel mese la cura comincia. L'auto del direttore Giuseppe Leoni brucia nel box di casa. Su una parete del garage tracciata con una bomboletta di vernice spray compare la scritta Brigate Rosse. In ottobre secondo elenco. Questa volta di fascisti o spioni. A novembre una terza lista di operai traditori e sorveglianti sempre della Sita Siemens.
Poi il turno della Pirelli Bicocca. In novembre viene diffuso in molte centinaia di copie un elenco di servi e di aguzzini. 40 nomi di dirigenti, funzionari, impiegati, con indirizzi, numero di telefono. Targa dell'auto, abitudini, notizie sulla vita privata. L'intestazione è disegnata ancora con stile rosa e brigate rosse. Sul finire del 70 a Milano anche un cronista principiante in grado di procurarsi copie di tutti questi fogli. E infatti quei volantini circolano tranquillamente nei giornali. Lo stesso accade per il numero 1 di Brigate Rosse, giornale comunista rivoluzionario proletario, 42 pagine ciclostilate, un piccolo vademecum persino illustrato del protettorismo brigatista. Chi ama una stampa più nitida e un'impaginazione più elegante può acquistare in edicola Renudo, che nel numero di aprile del 71 pubblica i primi 6 comunicati delle BR. Precede i documenti nella nota della rivista. I revisionisti scrivono che questi compagni sono in realtà dei provocatori fascisti. Noi pubblicando i loro messaggi dalla clandestinità intendiamo dimostrare che sono dei compagni e che come tali vanno considerati, anche se si hanno delle riserve nei loro confronti. Volantini, documenti, giornali, tutto sotto gli occhi di tutti, ma per molti di noi queste parole stampate non sono pietre, bensì piume leggere, che basta soffiare per vederle svanire nel nulla. Piume che non scuotono la nostra pigrizia professionale e non scalfiscono i nostri pregiudizi. Quei fascisti delle BR. Nell'aprile 1971 Banda in Liguria racconta per la stampa la storia della Banda Rossi, ovvero del gruppo 22 ottobre. I Tupamaros di Genova. Non è uno scoop, quella storia sta lì davanti a noi da un anno. È da un anno infatti che il gruppo ha una Radio Gap, che si inserisce nelle trasmissioni della Rai TV. Ci sono stati 2 incendi alla Ignis e alla raffineria Garrone di Arquata Scrivia. Poi il sequestro di Sergio Gaddolla per far denaro, infine una rapina a Mario Rossi e Mario Rossi uccide un fattorino dell'Istituto Case Popolare Alessandro Floris. Nel gruppo si scoprirà anche un fascista, Diego Vandelli, già candidato del Movimento Sociale Italiano a Savona. Un tipo che si è inserito nella banda per fare un po' di soldi, ma la 22 ottobre è rossa. Quasi tutte, a cominciare dal suo capo, vengono dal PCI e poi ne sono usciti per continuare la lotta antirevisionista. Il seguito della storia, che passa per il sequestro Sossi e la richiesta di scambiare il magistrato proprio con i detenuti della 22 ottobre, confermerà che è stato giusto leggere da sinistra la vicenda di questo pugno di disperati. Giampaolo Pansa, carte false.